Allora amici, proprio ispirato a quello che è accaduto alla Camera e al Senato, alla vicenda della fiducia, noi vi proponiamo l'interpretazione di questi artisti stremitosi. Vi devo riavotare! Prego! Bella festa, anche questa è bella festa. Tu stai cercando i voti, mi è sastitutato, c'è chi ti fa l'occhietto, c'è chi ti studia l'ambiente, che stai cercando i voti, che stai cercando i voti, che pesi un sussurro così, che stai cercando i voti. a me calerù un bottiglio! che vestiera, che vestiera, tuve un rio l'umbrano. Grazie mille. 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 Grazie mille.